Dopo una bella cena ragazzi all'hotel Grandinetti Sì, abbiamo mangiato direi molto bene Un po' di tutto Allora, ci prepariamo per il nostro DJ set Ci troviamo in caldo Ragazzi, più tardi di DJ San G Live Con me c'è Simon Wicks E Sebi? Allora, siamo quasi pronte Ci becchiamo dopo Basta, basta